Sono state attribuite le deleghe ai nuovi assessori di agrigento. Il sindaco Marco Zambuto, con propria determinazione numero 155 del 13 novembre 2013, ha destinato agli assessori comunali nominati la scorsa settimana le singole branche dell'amministrazione. A Pietro Luparello, confermato nella nomina di vice sindaco, sono state attribuite le deleghe all'urbanistica, polizia locale e sicurezza, ecologia ed ambiente. Ad Angela Maria Serena Galvano vanno le deleghe alle politiche sociali e sanitarie, edilizia scolastica, politiche comunitarie e pari opportunità. Gerrando Gbilaro, invece, si occuperà di lavori pubblici, ufficio Europa, servizi cimiteriali e politiche giovanili. Gli affari legali, patrimonio, sport e turismo e spettacolo vanno invece a Davide Lopresti. A Maurizio Masone, la vera sorpresa di questa nuova giunta comunale, targata PD, vanno le deleghe ai beni ed attività culturali, centro storico, politiche e dell'istruzione. Infine a Francesco Messina, affari generali, attività produttive, sviluppo economico, lavoro, verde pubblico ed arredo urbano. Assegnate le deleghe, adesso gli assessori potranno iniziare a lavorare per il bene della città. Almeno questa è la speranza di molti agrigentini.